Guarda, fai il comillo, non ti caccia via, ce ne penso io Non è questo, ma... Fai video, maledetto! Fai video, guarda là È di te Sa? Scusa Oh, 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 dai Che è successo? Oh, Alia, che è successo? Oh, vai avanti, vai avanti, vai Fermo Oh, vai avanti, vai L'altro è qua, mamma mia Perché fai così? Fermo, fermo Perché fai così? 2,99 2,99 2,99 2,99 2,99 C'è la questa, signorina Ti chiedo che mi fai una lira Da che scarpe de merda